Padre Cristoforo. Chi era padre Cristoforo? Era un cappuccino vicino ai 60 anni, dalla barba bianca e lunga, dal viso scavato, dagli occhi che talvolta sfolgoravano con velocità repentina, come due cavalli imbizzarriti, condotti a mano da un cocchiere, col cuore sanno per esperienza che non si può vincerla, pure fanno di tempo in tempo qualche sgambetto che scontano subito con una buona tirata di morso. Questo particolare degli occhi rivela nella mite figura del frate un'indole focosa, un'alterezza tenuta a freno con la forza della volontà. Padre Cristoforo, che in gioventù si chiamava Lodovico, era nato da un mercante al quale, sentendosi umiliato per non poter comparire alla pari con i nobili, malgrado le ricchezze accumulate, aveva fatto educare il figlio come fosse un aristocratico. Però quando il giovane cercò di mescolarsi alla compagnia dei nobili suoi coetanei, trovò ostacoli e amarezza a non finire. Avendo per natura i nodi soprusi e non tollerando le prepotenze, ricorse talora egli stesso alla violenza, anche se solo per assumere la veste di protettore degli oppressi e vendicatore dei torti. Andava un giorno per una strada della sua città, seguita da due bravi e accompagnato da un tal Cristoforo, altre volte giovane di bottega, e dopo chiusa questa è diventato maestro di casa, maggiordomo. Era un uomo di circa 50 anni, affezionato dalla gioventù a Lodovico, che aveva veduto nascere e che tra salari e regali gli dava non solo da vivere, ma di che mantenere e tirar su una numerosa famiglia. Vide Lodovico spuntare da lontano un signor tale, arrogante e soverchiatore di professione, col quale non aveva mai parlato in vita sua, ma che gli era cordiale nemico, e al quale rendeva pur di cuore il contraccambio, giacché è uno dei vantaggi di questo mondo, quello di poter odiare ed essere odiati senza conoscersi. Costui, seguita da quattro bravi, s'avanzava dritto, con passo superbo, con la testa alta, con la bocca composta all'alterigia e allo sprezzo. Tutte e due camminavano rasenti al muro, ma Ludovico, notate bene, lo strisciava col lato destro. E ciò secondo una consuetudine gli dava il diritto, dove mai si va a ficcare il diritto, di non distaccarsi dal detto muro per dar passo a chi si fosse, cosa della quale allora si faceva gran caso. L'altro pretendeva all'opposto che quel diritto competesse a lui come al nobile e che a Ludovico toccasse ad andare nel mezzo, e cioè in forza di un'altra consuetudine. Però che in questo, come accade in molti altri affari, erano in vigore due consuetudini contrarie, senza che fosse deciso quale delle due fosse la buona, il che dava opportunità di fare una guerra, scusate, ogni volta che la testa dura s'abbattesse in un'altra della stessa tempra. Quei due si venivano incontro ristretti alla muraglia, come due figure di basso rilievo ambulanti. Quando si trovarono a viso, il signor tale, squadrando Ludovico a capo alto, col cipiglio imperioso, gli disse, in tono corrispondente di voce: fate luogo. Fate largo voi, rispose Ludovico, la dritta è mia, coi vostri pari è sempre mia. Sì, se l'arroganza dei vostri pari fosse legge per i pari miei.
I bravi dell'uno e dell'altro erano rimasti fermi, ciascuno dietro il suo padrone, guardandosi in cagnesco, con le mani alle daghe, preparati alla battaglia. La gente che arrivava di qua e di là si teneva in distanza a osservare il fatto. E la presenza di quegli spettatori animava sempre più il puntiglio dei contendenti. Nel mezzo vile meccanico, uomo di modeste origini, le arti manuali e quindi anche il commercio si dicevano arti meccaniche. Nel mezzo vile meccanico, occhio ti insegno una volta per tutte come si tratta coi gentiluomini. Ci sono certi strafalcioni in questo capolavoro che non vi diciamo. Voi mentite che io sia vile. Tu menti che io abbia mentito. Questa risposta era di prammatica. E se tu fossi cavaliere come son io, aggiunse quel signore, ti vorrei far vedere con la spada e con la cappa che il mentitore sei tu. È un buon pretesto per dispensarvi di sostenere coi fatti l'insolenza delle vostre parole. Gettate nel fango questo ribalto, disse il gentiluomo, rivolgendosi ai suoi. Vediamo, disse Lodovico, dando subitamente un passo indietro e mettendo in mano la spada. Temerario, gridò l'altro, sfoderando la sua. Io spezzerò questa quando sarà macchiata del tuo vil sangue. Così s'aumentarono l'uno sull'altro. I servitori delle due parti si slanciarono alla difesa dei loro padroni. Il combattimento era disuguale, e per il numero e anche perché Ludovico mirava piuttosto a scansare i colpi e a disarmare il nemico che a ucciderlo. Ma questo voleva la morte di lui a ogni costo. Ludovico aveva già ricevuto al braccio sinistro una pugnalata d'un bravo e una sgraffiatura leggera in una guancia, e il nemico principale gli piombava addosso per finirlo. Quando Cristoforo, vedendo il suo padrone nell'estremo pericolo, andò col pugnale addosso al signore. Questo, rivolto tutta la sua ira contro di lui, lo passò con la spada. A quella vista Ludovico, come fuori di sé, cacciò la sua nel ventre del feritore, il quale cadde moribondo quasi a un punto col povero Cristoforo. I bravi del gentiluomo, visto che era finita, si diedero alla fuga malconci. Quelli di Ludovico, tartassati e sfargiati, anche loro, non essendovi più a chi dare e non volendo trovarsi impicciati nella gente che già accorreva, scantonarono dall'altra parte e Lodovico si trovò solo con quei due funesti compagni ai piedi, in mezzo a una folla.